Fondo per i risparmiatori dell'ex Banche Popolari, tutto pronto e tutto fermo. Manca il decreto attuativo, rimasto impantanato nella palude fra Ministero dell'Economia e Palazzo Chigi, con il passaggio fra vecchio e nuovo esecutivo. È un testo anche sufficientemente semplificato che avrebbe avuto il diritto di essere già pubblicato in Gazzetta Ufficiale per renderlo esecutivo. Questa è la grave cosa su cui ancora stiamo battagliando. Il ponte del risparmio non è messo in sicurezza e questo è l'ultimo ponte del risparmio. Attenzione che siamo in estremo pericolo. Attuazione subito del decreto attuativo. Il governo è alla ricerca di 400 milioni di euro per rimpolpare il fondo salva risparmiatori. L'obiettivo sacrosanto è di moltiplicare per 5 l'attuale dotazione di 100 milioni di euro in 4 anni stanziata dal governo Gentiloni. Risorse destinate per il momento ai titolari di obbligazioni anche nelle oramai fallite Popolari di Vicenza e Veneto Banca, ma che il governo Conte vorrebbe allargare anche agli azionisti che hanno visto azzerare il loro investimento. Ma le associazioni che stanno seguendo la vicenda, tutte riunite oggi a Padova, chiedono invece e intanto di dare attuazione a questo decreto e subito. Abbiamo un caso per esempio di una pensionata che aveva tutta la liquidazione del marito investita in azioni e purtroppo adesso si ritrova a zero, addirittura con problemi proprio di quotidianità.